Dalle mani esperte di Sogni d'Oro, è nata Sogni d'Oro con melatonina, tutto il buono della camomilla, con in più un milligrammo di melatonina. Prova il gusto di addormentarti più in fretta. Sogni d'Oro, benessere per sognare. Prova anche delizie e frutta secca. I primi infusi Sogni d'Oro con frutta secca.